Musica E benvenuti in gente che sbapa, questo è Sbapa Essenza Io sono Luigi, oggi andremo a parlare di un altro cocktail della linea Soul di Banz Andremo a parlare del Motherfucker E non vi dico nemmeno a che cocktail si riferisca Ci basta avere il suo colore blu e si capisce tutto Ragazzi, poco da dire Altro cocktail famosissimo riportato dalla realtà in E-Liquid Ovvero in uno scomposto da 20 ml dove andremo ad aggiungere i nostri 40 ml di glicerina Per poi aspettare un pochino e andare a sbavarlo Ragazzi, il sentore è alcolico Ma a noi ci piace in quelle giornate in cui stai un po' giù Sbavi un pochino di questo e stai a posto Almeno il produttore così ci ha suggerito Io lo agito ancora un pochino e poi lo andremo subito ad assaggiare Anche perché, fermo arrestando il fatto che io non mi dirò cosa ne penso In quanto a gusto mio Perché sono sempre cose molto personali i liquidi Ha un buon odore Ha un buon odore e sa di alcolico comunque Adesso lo andiamo a Mettere E andremo subito a provare Niente da dire Si sente la nota alcolica Si sente la freschezza E riprende appieno quello che è il cocktail In effetti Ragazzi Se volete un e-liquid Che sia fatto apposta per l'estate Io penso che questo Possa andare bene Il motherfucker di Banz Scomposto Della linea Soul Ragazzi Con questo Penso di aver detto tutto Non è che abbia un'origine ben definita Diciamo che è nostrano Più di quello non vi so dire Per quanto riguarda questo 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 cocktail A cui fa riferimento Il nostro scomposto di oggi Con un'ultima svapata Io vi saluto Ricordate se vi è piaciuto Il filmato Il video Lasciate un bel mi piace Lasciate un bel pollicione Se ancora non vi siete iscritti Al canale Fatelo Perché così non perderete Altri video In uscita Ricordate di accendere La campanella Delle notifiche Così sarete sempre i primi A vederlo E con un'ultima svapata Anzi Io ce ne aggiungo Un altro pochino Che Non fa mai male Con un'ultima svapata Dicevo Io vi saluto E vi ricordo Che se ti piace Sbapa Bye Sbapa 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 Sbapa